Le previsioni meteo in Sicilia per mercoledì 23 ottobre di Globus Television. Mercoledì, alta pressione sulla nostra regione. Giornata caratterizzata a condizioni di bel tempo ovunque, cielo sereno o al massimo poco nuvoloso su tutta la Sicilia. Temperature massime comprese tra 22 e 26 gradi, valori notturni senza variazioni. Mari. Mar Tirreno da poco mosso a quasi calmo, Mar Ionio mosso, stretto di Sicilia da molto mosso a mosso. Grazie.